ciao a tutti e benvenuti a custom play è rimasto che avevo cacciato una radio e mi ha fermato io proseguo buonasera a tutti buonasera mercanti si va a cacciare il prossimo mostro allora mangio allora andiamo a cercare il cupo della vita aumenta la potenza dei attacchi con stato salterato aumenta la possibilità che i mostri grandi siano deboli aumenta la possibilità dei siti dei mostri alla volta dei dulci danni subiti con lunga moto di tavola per la mia alza spesso i dulci danni subiti aumenta la possibilità del successo e come alzata nel più faccente ottimo la ricorda buonasera signorina e ora ragazzi cacciare maggiorarla e ferigli a schiena come obiettivo secondario va bene ma ma sai ballare dove sono nella casetta dei fiorini ciao belli allora no la vostra casetta eccola qua ciao belli vediamo chi trovo qua ciao bella classe resistenza no mi sa che ne ho anche troppi della tua classe beh ragazzi andiamo allora piccola un po' visto che ce la vado avanti beh e vamos eccoci qua già là già là sono qua pan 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 ok va pan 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 pompo pan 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 enjoy TAN Adesso TAN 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 HEHE TAN TAN Si è incazzato HEHE Capisco PAM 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 AIA SPRONZO Si ma giocare dopo Ah da forza C'è un momento A donna ragazzi Ragazzi lo state facendo Cazzata di brutta Mamma mia PAM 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 Mamma mia E' da TAN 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 FLAG DOWN MISERAL MISERAL TAN bond TAN fordi direi FAS TAN D Se zio calma posso fare qualcosa? Stacco a vuoto STAN! STAN! Aiuto Se adesso che la tappa capito io Ecco immaginavo Ok ragazzi è meglio andarsene Ok, come on, let's go Allora la Ah sei la? Che fai? Vieni qua o cosa? Boh Quindi? TAN! TAN! Fa male eh? TAN! TAN! Avete visto quanto è fio che è mio? TAN! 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 Che crack! Guarda che svento che ti ha fatto fare Fa male eh? OOOF TAN! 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 stai andando? il problema è dove? provo a andare di qua anche se mi sa che ho sbagliato non del tutto ragazzi siete in attività tutte e due che combinate? sei qua? stai mangiando una generale? che svento avete trovato aiuto cazzatissimo eh ti posso capire poi si t'hai trovato aia cazzo mi ha fatto uscire questa stronza vabbiamo intorno alla resistenza l'energia per il momento la lascio usiva tu hai dato eh ho capo tamo ma non mi riprendono più stai ma dai non vai affando il culo la cera da merda va affando il culo la strada ma dai cazzo ancora stato di mare che fai non so che è uscito dal suo raggio non so che adesso sicuramente fai qui il salti là eccolo immaginavo quindi ma te vai qua la camisola intanto torno a migliorare l'arma dai Kelby Kelby ma che cazzo vuole ma che cazzo ti ho fatto? ma che cazzo vuole ma che cazzo? mi piace? ma che cazzo vuole ma che cazzo vuole ma che cazzo vuole ma che è la stessa? Lie down Che crack Merda quindi non ho spiegato l'ho tirata ancora sarà non ho potuto riuscire a salire da un suo ma porco cane ma cazzo per esempio pari passi tronze energia subito ok la gialla la dopo la potete avvenire proprio non c'è paura dai vieni qua che vuole saltare l'osso forza se guardatelo guardatelo una roba da matti quindi te ne vai di là va bene vedo che se è parecchio traga sotto la gialla pronto soccorso assolutamente sì torno a migliorare la mia arma sul lato è stato buono pensava a lui di fottermi con quel suo corpo di coda ma ecco dio ma se sono quasi che potenza colpito che non si sa che cose guardate a poter ancora quindi questo cazzo cazzo madonna miseria sì ma cazzo guardate a fottere cazzo ragazzi buona cazzo buona cazzo buona cazzo buona cazzo che cazzo che cazzo hai fatto qui si è sbagliato da solo una zona buona cazzo buona cazzo buona cazzo buona cazzo si buona cazzo buona cazza Non cazzo buona cazzo buona cazzo ibarri buona cazzo la cazzo buona cazzo che cazzo non ce la fai se ne due notte sto rischiando la pelle se ne due notte ben agilati ragazzi ok ci vediamo chi è lo cazzo ciao gravios sinceramente avrei gradito che non ci fossi comunque ti mangiare bravo stai qui e vai e vai aspetta sbagliare cosa cazzo ma cazzo di schiena cazzo che hai spero stai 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 aiuto calcazza di colla di nada TANG campano i becchi TANG aiuto TANG eh la foto frontale così porta solo male non è più un cazzo che cazzo sei facendo? ahhh non c'è più un cazzo e poi cerchi di pescare qualcuno eh eh ZOKAN c'ho fottuto cosa impari aiuto spara pure questa roba un po' la miseria un po' la miseria ho preso a sbattere spaccherò questa cosa che macello ragazze eh cazzo così no però mi sono salvato per cura porca puttana te la vai la gerola se non si allora ragazzi devo ammettere che sto messo un po' male anche a pozioni andiamo di qua ok peccato forza ragazzi che bene maggi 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 ma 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 cazzo di bravi dai come questa lanceralla è andata non ci riesco a spaccare sta cazzo di coda spero si ok non ho fatto un tubo via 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 che ho metto la zona ancora che palle via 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 bravi ragazzi non ti questo sei tu leone bravissimo togliamo in gioco ragazzi togliamo in gioco ragazzi stai che prateate però stai che prateate però bene aiuto ahah ho fottuto stronzo te la vai ragazzi ragazzi che palle la fatta che palle avanti e indietro la città la città la città vediamo un po' allora sta un po' così e poi volerà il panno il viso è già spaccato come si può morire se com'è è d'aria che stecato tirato un po' male forza ragazzi aiuto safe very good ragazzi ma che cazzo sta facendo merda per caso non sono uscito a spaccare la schiena vabbè vediamo un po' già c'è nato da scalcare no bravi attimo l'ora allora pelle più pelle più osso filato osso filato setta parallela scala mettere più due osso filato cassa più zanda pelle più allora leone raccolto ma calito ok osso mostro piccolo ok sinceramente no ok ragazzi anche questa è andata bene ragazzi questo è il play fish qui e ciao alla prossima ciao a tutti ciao a tutti